Il palio Farò un palio tutto bianco. Ho tolto l'elemento più semplice, quello che forse nessuno si aspettava. C'è tutto quello che ci deve essere. Il palio si percepisce attraverso dei rilievi e non attraverso dei colori. Bisogna solo imparare a guardare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.